piacere tornare a nuovo con le ragazze di oggi. Bravo! È una di quelle canzoni a cui tengo in maniera particolare. Poi vado questo. 1, 2, 3, 4. Mi sento solo in mezzo alla gente, osservo tutto ma non tocco niente. Mi sento strano e poco importante, quasi fosse trasparente. E poi resto fermo e non muovo niente. La sabbia scende molto lentamente, l'acqua è chiara e si vede il fondo, limpido finalmente. Ma no, non voglio essere solo, no, non voglio essere solo, non voglio essere solo me. Ma no, non voglio essere solo, no, non voglio essere solo, non voglio essere solo me. A nord del tempio di casa, sulla collina delle giovani erbe, mi avvicinavo sempre di più a lui, quasi per istinto. E poi sagome dolci lungo i muri, bandiere tenue più sotto il sole. Passa un treno, era un temporale, sì forse lui. Ma lei chinava il capo per salutare in strada tutti quelli colpiti da stupore. Da lì si rifletteva chiaro in una danza scura, in una stanza più sicura. Oh, ma no, non voglio essere solo, no, non voglio essere solo, no, non voglio essere solo mai, mai, oh no, mai, oh no, non voglio essere solo, no, non voglio essere solo, non voglio essere solo mai. Oh, ma no, non voglio essere solo, ma non voglio essere solo, non voglio essere solo mai, mai, oh no, mai, oh no, non voglio essere solo, no, non voglio essere solo, no, non voglio essere solo mai. Tratta del nuovo disco che si chiama Fibrillante, nuovo per modo di dire perché oramai è uscito più di un anno fa, a gennaio dell'anno scorso,
Ma è il primo disco che io, di inediti in italiano, che io ho inciso dopo 15 anni in cui mi sono regalato la libertà di frequentare altri generi musicali, dal fado portoghese al blues, alla musica classica contemporanea, alla musica diciamo spirituale. E mi sono molto divertito, mi sono liberato del peso di Finardi, no? Che io sono Finardi, ovviamente sono Eugenio Finardi, ma c'è anche Finardi l'azienda, no? E a volte diventava pesante, anche perché tutti continuamente facevano riferimento a questo, al Finardi degli esordi, di 40 anni esatti fa quest'anno. E allora ero un ragazzino, ed è quando si hanno 50 anni è difficile ricordarsi di quello che si era, ed è difficile continuare a far finta di averne poco più di 20. E quindi ho lasciato passare questo quindicennio cioè continuando ovviamente a cantare le vecchie canzoni, ma senza farne di nuove, anche perché quando ne facevo di nuove mi dicevano faici quelle vecchie, eccetera. A un certo punto qualcuno ha cominciato a dire ma dai, ma fai delle canzoni nuove. E sotto la spinta, devo dire, di quel ragazzo lì che si chiama Giovanni Maggiore, non hai fatto un grande affare ad andarti a innamorare di uno come me, che sto invecchiando male fra rabbia e delusione, un futuro che non c'è. E il mondo che sognavo e tutto ciò per cui lottavo ora sembra inutile. Hanno vinto i culi stanchi, gli arrivisti, gli arroganti, e più falsi non ce n'è. Urlo alla luna e al sole, le inutili parole che nessuno sta a ascoltare. Allora ho voglia di bruciare, gridando a squarciagola, come Savonarola. Essere calmo e controllato, non sono un tipo da piacere. Io in fondo sono quello disperato, un nasaniello che oramai può solo urlare, mentre economisti e professori spacciano prediche e valori per poterci poi sfruttare. Urlo alla luna e al sole le inutili parole che nessuno sta a ascoltare. Allora ho voglia di bruciare, gridando a squarciagola come Savonarola. Urlo. Ascoltare, allora ho voglia di bruciare, gridando a
gridando a squarciagola come Savonarola. Urla alla luna e al sole tutte quante le parole fino a farti ascoltare. Abbi il coraggio di bruciare gridando a squarciagola come Savonarola. C'è la neve, si muore di noia, urla tristini gabbiani sull'acqua della baia, gente dalla pelle grigia che ti guarda senza gioia, tutti freddi e silenziosi, chiusi nella loro storia. Ma in Italia, oh dolce Italia, in Italia è già primavera. La gente più sincera, la vita più vera. Arrivano quei momenti in cui non si sa che dire, quando si sa dove si è ma non dove si può andare. Dopo tante certezze, tante sicurezze, è il momento di dubitare. Sembra tutto senza valore, ma in Italia, oh dolce Italia, in Italia è già primavera. In Italia, oh dolce Italia, la gente più sincera, la vita più a Milano, sembrano tutti americani, vivono vite di sponda, c'è chi ha i loro problemi. Vorrei metterli sul giubbo e fargliela vedere, quella America senza gioia, sempre in vendita come una troia. Ma in Italia, oh dolce Italia, in Italia è già primavera. Oh dolce Italia, la gente più sincera, la vita qui in Italia. Oh dolce Italia, in Italia è già primavera. In Italia, oh dolce Italia, la gente più sincera, la vita più Scusate un secondo.
penso al caso, che cosa devo fare, sono stanco del mio ruolo e ho voglia di cambiare, non so se andare avanti o se è il caso di scappare o se solo il bisogno di un nuovo sogno da sognare. Adesso che ho quello che ho sempre voluto, mi sento un tantino legato. Vorrei sparire per ricominciare da capo con un nuovo mazzo di carte, un nuovo gioco. Tieni la testa a posto, datti una regolata e guarda bene dentro te stesso, non giudicare gli altri, cerca invece di capire, butta via lo specchio che c'è il mondo da guardare. Vorrei essere come l'acqua che si lascia andare, che scivola sotto, che si fa assorbire, che supera ogni ostacolo finché non raggiunge il mare. Si ferma a meditare per scegliere se sia il ghiaccio o se fermarsi o se ricominciare. Ero spaventato, è un momento troppo importante, da troppo tempo lo aspettavo, ed ora che era arrivato, non era come nelle canzoni, mi aveva ingannato, perché l'amore non è nel cuore, ma è riconoscersi dall'odore. E non può esistere l'affetto senza un minimo di rispetto. E siccome non si può farne senza, devi avere un po' di pazienza, perché l'amore è vivere insieme. L'amore è sì volersi bene, ma l'amore è fatto di gioia, ma anche di noia. Non serve essere sempre perfetti, e di te amo anche i difetti, che mi piace svegliarmi la mattina al tuo fianco, che di fare l'amore con te non mi stanco, che ci vuole anche del tempo, ma lo scopo è conoscersi dentro, perché l'amore non è nel cuore, ma è riconoscersi dall'odore. E non può esistere l'affetto senza un minimo di rispetto. E siccome non si può farne senza, devi avere un po' di pazienza, perché l'amore è vivere insieme. L'amore è sì volersi bene, ma l'amore è fatto di gioia, ma anche di noia. Si parla di diritti e di doveri, ma se ci pensi nella nostra storia, fatti conti, in fondo siamo pari. Si fatti conti, siamo pari.
sentire intelligente, bella, porca ed elegante, come se fosse nuda tra la gente, ma pura e santa come un diamante. Un uomo dolce e puro nell'amore, che sa come prendere e poi dare, con cui scopare, parlare e mangiare, e poi di nuovo farsi far l'amore, per seppellirsi tutta nell'odore che le rimane addosso delle ore, che non si vuole mai più lavare, per non rischiare di dimenticare, che le ricordi che sa amare, un uomo che sappia rassicurare, che la faccia osare di sognarsi come non è mai riuscita ad immaginarsi. Un uomo pieno di tramonti, distanti di racconti e orizzonti, che ti guarda e dice cosa senti, come se leggesse nei tuoi sentimenti. Un uomo senza senso, anche un po' fragile ma così intenso, con quel suo odore di fumo denso, di tabacco e vino e anche di incenso. Impresentabile ai tuoi genitori, così coerente anche negli errori, proprio a te che fino all'altro ieri ti controllavi anche nei desideri. Tu che vivevi nell'illusione di dominare ogni tua passione, tu che disprezzavi la troppa emozione come nemica della ragione. Non sei mai stata così rilassata, così serena ed abbandonata, o così viva e così perduta, come se ti fossi appena ritrovata, con un uomo senza senso, anche un po' fragile ma così intenso, con quel suo odore di fumo denso, di tabacco e vino e anche di incenso. Un uomo dolce e puro nell'amore, che sa come prendere e poi dare, con cui scopare, parlare e mangiare, e poi di nuovo farsi far l'amore. Marco Lamagna al basso. I've heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord, but you don't really hear for music, do you? It goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall and the major lift, the baffled king composing hallelujah, oh hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty in the moonlight overthrew you. She tied you to her kitchen chair, she broke your throne and she cut your hair, and from your lips she drew
seen your flag on the Marble Arch, and love is not a victory march. It's a cold and it's a broken hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. It's not a cry you hear at night. It's not someone who's seen the light. It's a cold and it's a broken hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. So I tried to touch, I've told the truth. I didn't come here to fool you. And even though it went all wrong, I'll stand before the Lord of Song with nothing on my tongue but hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Marco Lamagna al basso. E Paolo Gambino al pianoforte e alle tastiere. Siamo noi la scimmia assassina, siamo noi caduti. E tra le nobili motivazioni dei nostri grandi intenti
dobbiamo studiare, con affetto dobbiamo capire che siamo dominati dagli istinti, che poi chiamiamo sentimenti, e i nostri grandi motivanti sono ombre vanescenti. No, non è questo il futuro, non è questo il futuro, è il futuro che sogniamo quando ancora un futuro da sognare. Ci faccia capire perché siamo così dipendenti da luoghi comuni, sostanze, dai nostri carceri, e vogliamo essere schiavi o dominare, non fa differenza, per paura di volare liberi dei nostri pensieri. Ci ubriachiamo di piccola gloria, non vediamo più neanche la storia. No, non è questo il futuro, non è questo il futuro, è il futuro che sogniamo quando ancora un futuro da sognare. La giustizia sociale e gli slanci verso l'utopia del benessere universale, e quelle macchine per alleviare il sudore che il lavoro non doveva rubare. È già sorto il sol dell'avvenire che brucia da morire. Futuro da cantare. Ero un bravo uomo, uno come tanti, uno normale. Ho sempre fatto tutto quello che dicevano di fare. Per fare il mio dovere ho studiato, mi sono anche laureato, ma poi mi
sono accontentato e ho accettato un posto fisso da impiegato. Ho acceso un mutuo e mi sono sposato, credevo anche di essere fortunato, ma un giorno mi ha chiamato il capo, mi ha detto l'azienda è delocalizzata, mi dispiace ma sei licenziato. Nessuno vuole uno della mia età, classe dirigente di broglioni, sfruttatori senza senso del domani, senza voglia di sporcarsi mai le mani, ideologi cresciuti alla Bocconi, il vostro liberismo mi ha ammazzato, di ogni mio sogno derubato, ormai anche mia moglie mi ha lasciato e adesso sono rovinato e mi sono sentito cadere, sognare, cadere, sognare. Ma no, io non ci sto, io non mi arrenderò. E grido finché vi vedrò pagare, maiali senza il minimo pudore, e spegnere quel vino che fa male, che offende chi non riesce a respirare. Ho chiuso con la società civile e con i vostri furbi giochi di parole, che alla fine resta sempre tutto uguale e aspetterà seduto in riva al fiume fino a che non vi vedrò cadere giù e non tornare più.
non serve a niente, sai. Continua a crescere più che puoi e non fermarti mai. E continua a giocare, a sognare, non t'accontentare di seguire le stanche regole del branco, ma continua a scegliere in ogni momento, perché sai non basta scegliere d'avere l'idea giusta, assumerne il linguaggio ed il comportamento, ma poi dormire dentro. Perché vedi, l'avere ragione non è un dogma statico, una religione, ma è seguire la dinamica della storia e mettersi sempre in discussione. E il tuo dovere è di migliorarti, di stare bene, di realizzarti. Cerca di essere il meglio che ti riesci per poi darti agli altri. E a ognuno secondo il suo bisogno ed a ognuno a seconda della sua capacità. E anche se oggi potrà sembrare un sogno, da domani deve essere la realtà. Da domani può essere la realtà. E a ognuno secondo il suo bisogno ed a ognuno a seconda della sua capacità. E anche se oggi potrà sembrare un sogno, da domani deve essere la realtà. Da domani può essere la realtà. Tutta di specchi lei si è rinchiusa e lei non ha pensieri, non ama i giorni neri, non conosce veri amori. Laura è così perché è stata ferita un proprio da chi l'aveva capita per un attimo solo, e lui l'aveva usata e poi l'aveva gettata e non è più volata. Che qualcuno se la porti via. Un giorno un poeta si trovava a passare la settimana in quella casa tutta di specchi, cerco di entrare, ma non c'era un porto né finestre aperte. Però da qualche parte un sistema ci sarà e lui lo troverà con una tromba tutta d'oro. Puoi trovare la chiave del tesoro con un accordo in la maggiore, potrai spezzare l'incanto del suo cuore.
si contendano il cielo a fronte, luci meticolose nell'insegnarti la notte, un asino dai passi uguali, compagno del tuo ritorno, scandisce la distanza lungo il morire del giorno. Distesa di segature, minuscoli frammenti della fatica della natura. Gli uomini della sabbia hanno profili da assassini, rinchiusi nei silenzi di una prigione senza confini. Odore di Gerusalemme, la tua mano accarezza il disegno d'una bambola madre intagliata nel legno. La vestirai marina, ritornerai a quel giorno lasciati quando i tuoi anni erano così pochi. E lei volò tra le tue braccia come una rondine, e le sue dita come lacrime dal tuo ciglio alla gola suggerivano il viso una volta ignorato, la tenerezza di un sorriso, un affetto quasi implorato, e lo stupore nei tuoi occhi salì dalle tue mani che vuoti intorno alle sue spalle si colmarono ai fianchi della forma precisa di una vita recente, di quel segreto che si svela quando lievita il ventre. E a te che cercavi il motivo di un inganno inespresso dal volto, lei propose l'inquieto ricordo fra i resti di un sogno raccolto.
fussing and fighting. Don't know what's wrong, they think they're right. Never mind a thing, the blood of a man. Not in the holy land. I just can't find a reason. I hope nobody can. There has to come a season for peace over this land. Why don't you help me, Jesus? Won't you help me understand? Why don't you help me, Jesus, understand my fellow man? What does a man kill his brother? Why do men do this to each other? Well, everybody living in a reign of terror. Down in the holy land. I just can't find a reason. I hope nobody can. There has to come a season for peace over this land. Why don't you help me, Jesus? Won't you help me understand? Why don't you help me, Jesus, understand my fellow man? Yeah, there's somebody blowing himself up, together with as many people he can touch. You think the people would have had enough and tried to make it stop? Why does a man kill his brother? Why do men do this to each other? Well, everybody living in a reign of terror. I mean, the whole land. I just can't find a reason. I hope nobody can. There has to come a season for peace over this land. Why don't you help me, Jesus? Won't you help me understand? Why don't you help me, Jesus, understand my fellow man? Oh, all right. Why don't you help me, Jesus? Won't you help me understand one more time? Why don't you help me, Jesus, understand my fellow man? Il cielo è sempre vicino, voleva passare sulla vita non mi importava niente di quello che faceva la gente, solo una cosa per lui era importante. Esercitava continuamente per sviluppare quel talento latente che è nascosto tra le pieghe della e la notte sdraiata sul letto guardando le stelle dalla finestra un letto con un messaggio voleva prendere diceva extraterrestre portami via, voglio una stella che sia tutta mia. Oh, extraterrestre vieni a cercare, voglio un pianeta su cui ricominciare.
per dentro l'amarezza, perché adesso che il suo scopo è stato realizzato si sente ancora vuoto, si accorge che in lui niente è cambiato, che le sue paure non si sono andate, anzi che se ne sono aumentate dalla solitudine amplificata, e adesso passa la vita a cercare ancora di comunicare con qualcuno che lo possa far tornare, e dice extraterrestre portami via, voglio una stella che sia tutta mia, extraterrestre non mi abbandonare, voglio tornare e ricominciare, oh extraterrestre portami via, voglio tornare indietro a casa mia, oh extraterrestre non mi abbandonare, voglio tornare e ricominciare. Grazie Novi. Grazie mille. Al pianoforte, dalle tastiere Paolo Gambino. Al basso elettrico Marco Lamagna. Alle chitarre Giovanni Maggiore. Eugenio Finardi. Grazie a noi. Vorrei ringraziare ancora una volta coloro che hanno organizzato questa sera, ma soprattutto voi che ci siete venuti. Grazie, siete stati un pubblico fantastico. Io ti proteggerò, così ti stringerò e mai niente ti farà del male. Io ti accarezzo e poi ti cullerò per farti addormentare e ti canterò canzoni di forti emozioni quando fuori tuona il temporale e sempre ti sussurrerò quelle dolci parole che so ti fanno stare bene. Sarà un amore diverso, grande come l'universo, che il tempo non potrà toccare. Farò una casa di carta su un'isola deserta dove il vento verrà a giocare. E una finestra sempre aperta per chi sa volare, che da noi possa arrivare a riposare. Io ho braccia forti e larghe spalle per poterti meglio abbracciare, e se fa freddo la notte col mio corpo ti potrai scaldare, e dopo ore e ore e ore d'amore sul mio letto ti farò dormire e sognerai
nuovo gioco per tenere acceso il fuoco nel lungo tempo da venire, piccole pietre da trasportare e da seguire poi per tornare. Sognerai di ballare a tempo col mio cuore e il sole ti verrà a svegliare. Sarà un amore diverso, grande come l'universo, che il tempo non potrà toccare, piccole cose da riscaldare, erano aquiloni da far volare. Sarà sempre un nuovo gioco per tenere acceso il fuoco nel lungo tempo da venire, piccole pietre da trasportare e da seguire poi per tornare. Grazie.